credo che qua sull'orologio il nero aveva tipo un'ora e il bianco aveva tipo, quindi H6, no? Per esempio, anche un'altra mossa, non so, magari alfiere C5 per migliorare l'alfiere e cambiare le torri. Il nero gioca cavallo C2. Cavallo C2, due punti interrogativi. Se sei fermo da tempo sullo stesso punteggio, è perché ti mancano le conoscenze per progredire. Noi di Mattoscacco abbiamo creato la prima accademia di scacchi online per migliorare comodamente da casa. Vienici a trovare e scegli il corso più adatto alle tue esigenze. academy.mattoscacco.com. Buongiorno a tutti. Guardiamo oggi una partita che si sta giocando in un torneo a Barcellona, nel torneo di El Prat de Llobregat, dove stanno giocando tantissimi giocatori forti. È il torneo più forte che organizzano in Spagna quest'anno. È una partita giocata tra Zwirsnico e Santos Latasa Jaime. Zwirsnico è un giocatore olandese con 2476 punti elo, quindi molto forte. Santos Latasa lo è di più, uno dei giocatori più forti della Spagna, 2665 punti elo. La traduzione italiana del suo nome sarebbe quasi Giacomo la Tazza Santa, per curiosità. Comunque è un giocatore fortissimo, sa tutto, sa tutte le aperture, gioca sempre lampo, gioca sempre velocissimo, anche a tempo lungo. Però oggi vedremo qualcosa di inspiegabile. Vedremo un pezzo impresa. Quindi la partita inizia con E4, C6, gioca la tasa. A questo punto D4, D5, la difesa Caro-Kann, il bianco gioca la variante di spinta. Ok, C5, D per C5 e 6. La più comune è alfiere F5, però sono scelte. C5, D per C5 e 6, alfiere D3, cavallo C6, cavallo F3, alfiere per C5, arrocco, cavallo E7, A3, il bianco vuole giocare per espandersi nell'ala di donna, A6, B4, alfiere A7, ora il bianco gioca alfiere B2, cavallo G6, facendo pressione magari in un futuro su E5, il bianco gioca C4, forse potrebbe essere leggermente prematura, dopo C4 semplicemente si cambia tutto, no? E queste semplificazioni non dovrebbero, secondo me, fare altro che cioè facilitare, no? La difesa del nero, perché C4, D per C, alfiere per, a questo punto il nero cambia tutto, il nero gioca B5, alfiere B7, le donne sono scomparse, di solito il pedone E5 dà più spazio che dovrebbe essere usato, no? Per provare a creare degli attacchi, ma ora non ci saranno attacchi, no? Perché non ci sono le donne, quindi in un finale il pedone in E5 potrebbe diventare una debolezza, il bianco si sviluppa, il nero arrocca, ora il bianco che vuole pattare perché ha meno elo, gioca a 4 per provare a liquidare tutto. Cavallo per B4, A per B, alfiere per B5, torre di 8, torre sulla colonna, il bianco gioca a cavallo E1. Ecco, a questo punto siamo in una posizione dove cosa ci aspetteremmo da Jaime, da Giacomo? H6 per crearsi un buco per il re magari, no? Non so, H6 potrebbe essere interessante, no? Non so cosa fare, migliora un po' la posizione, si crea un buco. Tra l'altro credo che qua sull'orologio il nero aveva tipo un'ora e il bianco aveva tipo, quindi H6, no? Per esempio, anche un'altra mossa, non so, magari alfiere C5 per migliorare l'alfiere e cambiare le torri, il nero gioca cavallo C2. Cavallo C2, due punti interrogativi, un pezzo impresa. Assistiamo a un giocatore con 2665 punti elo che mette un pezzo impresa. Qualcosa di inaudito, qualcosa di mai visto. E quindi ci aspettiamo che queste cose non accadano a tali livelli, eppure possono accadere a tutti, e quindi se noi un giorno lasceremo un pezzo impresa non dobbiamo rammaricarci, o meglio dobbiamo rammaricarci, ma dobbiamo essere comprensivi con noi stessi, perché anche
Santos Latasa Jaime lo ha fatto, no? È un 2665. E quindi questa sembrerebbe essere la morale della partita, ma la vera morale è che non tutto è perduto, perché ora il bianco ha una partita completamente vinta. Per i giocatori che hanno appena iniziato e più che le valutazioni da libro, tipo vantaggio chiaro, vantaggio decisivo, usano la valutazione del motore, un motore tradizionale magari dava, non so, più 3, magari i motori moderni che calcolano tutto addirittura più 7, cioè proprio matematicamente vinta. Vediamo cosa succede, la partita va avanti, il nero si centralizza, il nero continua a giocare rapido, il bianco continua a pensare, il nero pensa sempre una manciata di secondi a mossa, ora si crea un buco al re. Ora a questo punto il nero permette le semplificazioni, ma si entra in un finale che non è tanto facile da vincere. Perché? Perché in questo finale è facile creare fortezze e poi se il bianco rimane con il pedone in H2, anche questo sarebbe il fantomatico pedone sbagliato, dove il pedone H2 più alfiere bianco non vincono contro il re nero se rimane in H8. Ora la partita continua, il nero si difende ed è perso obiettivamente il finale, ma ci sono chance difensive, il bianco deve centralizzarsi. Ecco qua il bianco inizia il piano corretto ma poi non lo porta a termine. Ora F3 va bene, torre A5 e a questo punto il bianco sta molto meglio, però inizia a giocare alfiere A6. Ecco il piano del bianco deve essere attaccare F7. Quindi l'alfiere è meglio tipo su questa diagonale, no? Sulla diagonale A4 e 8, chiedo scusa, sulla diagonale A4 e 8 perché? Perché per esempio se il re nero si muovesse, per esempio se il nero giocasse non so re G7, no? L'alfiere può sempre andare in E8. Il punto, la base della catena è l'alfiere in C6 difende anche F3, no? Quindi noi dobbiamo far cadere la struttura nera, il bianco deve far cadere F7 e poi dopo se cade F7 che tutti gli altri pedoni cadono uno a uno. E se il nero mantiene il re in F8 per non permettere alfiere E8, il piano del bianco deve essere entrare con il re. Scacciare il re nero, re 7, re 8 e poi torre C7 di nuovo e l'alfiere bianco difende F3. E così si vince. Per esempio se il nero gioca re G7, re 5, perché ora non c'è alfiere 8, no? Perché comunque è inchiodato l'alfiere, però il bianco porta, per esempio su torre E3, il re si insinua in E7, in E8, se il nero prova a evitarlo comunque il bianco vince, no? Ora alfiere B7 per evitare torre B8, poi re E8 e cade imparabilmente F7 e il bianco alla lunga vince il finale. Se il nero avesse provato a sbarrare la strada al re, il nero si apre la strada con la forza. Re bianco, ora non so, una idea potrebbe essere, no? Sempre portare il re, magari in E8. Ad esempio re C7, re D8, re 8. O più semplicemente re 7, re 7, re 8 è la cosa più semplice. Ad esempio se prova ad andare a catturare, non so, il pedone in G3, il punto è che poi noi iniziamo, cioè catturiamo la base della catena, poi iniziamo a catturare altri pedoni e il bianco vincerà con il pedone in F3 il bianco. Anche iniziare, no? A fare pressione sugli altri pedoni, cadono in 6, cade G6, almeno il pedone in F3, quello che basta per vincere, rimane difeso dall'alfiere, è incambiabile. Anche su re F6 il bianco comunque prima o poi entra, no? Poi re 8. Con questa manovra il bianco avrebbe potuto vincere. Ecco che invece il bianco gioca alfiere A6, si perde. Ora il bianco ancora doveva provare a portare su il re, probabilmente alla lunga avrebbe vinto, invece rimane fermo, passivizza la torre ed ecco, ora il re viene quasi in una rete, no? Perché non può muoversi da lì e il nero minaccia E5 matto. E5 matto. Quindi se si permette E5 non va bene. Quindi cosa gioca il bianco a questo punto? Il bianco vuole parare E5, deve giocare torre A5, no? È l'unico modo, no? Per parare E5. Ok, anche alfiere E4 potrebbe evitare E5. Oppure si potrebbe provare a creare una casella per il proprio re con G4, ma ciò non porta nulla di buono. Torre A5. A questo punto il nero gioca F6 e si minaccia di nuovo E5 ed è imparabile. Il bianco gioca G4, ma così facendo il nero può cambiare tutti i pedoni e se si cambiano i pedoni il finale sarà patto E5, H per. Ora la mossa normale sarebbe F per, ma si perde l'alfiere e il nero gioca per vincere. Su re per G4, a questo punto il nero potrebbe pareggiare giocando F5 e dopo che il re bianco si sposta per esempio in
in G3 e 4 e si cambiano o tutti i pedoni, no? Oppure dopo F per E4 si cattura l'alfiere, no? E la partita finisce patta, no? Anche se l'alfiere si sposta, il nero guadagna una caterva di pedoni e riesce a pareggiare. Ma se per esempio, sì, il bianco non può vincere anche perché poi il pedone è sbagliato. Quindi dopo H per G4 il bianco gioca F2, torre H1, F per, il nero cattura H4 e ora se il bianco cattura l'ultimo pedone patta. E ora il bianco attacca F6, il nero contrattacca l'alfiere, re G5, si difende F6 e ora il nero giocherà F5 cambiando l'ultimo pedone bianco, dopodiché la partita sarà patta teorica perché senza pedoni da portare a donna il bianco non può vincere. Quindi la partita continua, non so, il bianco continua a giocare, ha continuato a giocare torre, incredibile, no? Come il nero aveva potuto farla franca, no? Dopo aver perso torre 7, torre 3 e 4, torre per F5 cambiando tutto. Il bianco non può più vincere, il bianco gioca così, la partita finisce patta. Bellissima partita, 2665, lascia pezzo in presa, secco e poi patta lo stesso. Spero che la partita vi sia piaciuta, speriamo di vedere presto altre partite insieme. Alla prossima!